Io vado a votare Di già Ma io ho fame Dai andiamo a cena Ci andiamo dopo a votare Ma stiamo già facendo un aperitivo Poi lo sai che mi va di cenare con calma Vabbè Io ci vengo dopo a votare Ok, ciao Ciao C'è tempo sino alle 23 per votare Ciao